...personale, ma come fiera che io l'ho apprendito, perché una manifestazione come questa onora la fiera di Carlo. Una manifestazione come questa, che mi ricordo al passato, io sto per chiesto, perché io ho marciato sul sedio sulle macchine, ne abbiamo parlato con un vecchio amico per... E quindi è una bella cosa che credo ripeteremo in Turisport, Turisport è cambiato, è un'altra cosa, è diventata una manifestazione che comincia a fare ecco da Cagliari, e quindi in quest'ecco ci siete voi, ci siamo noi, è un messaggio che la Sardegna manda fuori anche per questo senso. Perciò felicissimo di essere presenti, gratissimo a voi che ci consentite di fare una bella figura, e auguri vivissimi per tutto il senso. Io ho avuto il piacere di vedere ieri le macchine, tante macchine che sono qui esposte, alcune mi hanno veramente toccato, toccato nei ricordi che ho, per avermi anche guidato. E allora devo dire solo una cosa, attenzione perché dagli anni prossimi ci sarò anch'io su una di quelle macchine, per cui sarò dalla vostra parte. Buonasera a tutti. Signor Presidente, è tante volte che mi è in Sardegna, nella mia lunga vita, ma l'entusiasmo che ho visto in questa manifestazione poche volte si vede anche in giro per l'Italia, perché mi copro anche la gare del commissario, quindi vedono molte manifestazioni. Eravate tutti i combatti, c'era quel giusto tono di rivalità, ma molto contenuto. Ci sono stati reclami, quindi mi congratulo con il vostro Presidente, con tutti voi, per come sapete gestire queste manifestazioni veramente interessanti. Merita una menzione particolare, il fatto che noi passiamo nella strada di San Luri, dove nel 1953 morì in corsa il pilota Diego Capelli, nel quale nome, anche noi rievochiamo la manifestazione. Il ciclo di San Luri viene onorato moralmente da noi con grande trasporto di sentimenti, ma dobbiamo anche, ad una persona di San Luri, se possiamo fare questo, con molta, come dire, organizzazione. Prego, Mr. Usai, di San Luri, di accomodarsi e tirare la taglia. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Canti auguri a te, canti auguri a te. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.